Buonasera e benvenuti al TG Sicilia, i titoli di questa edizione. Contrasti per lo spaccio di droga e il gioco d'azzardo, sarebbe questo il retroscena dietro la morte dell'uomo trovato morto a Carlentini nel Siracusano il 6 gennaio. Il cadavere era stato rinvenuto all'interno di un'auto, arrestati 2 giovani, uno di loro figlio di un esponente del clan Cappello. Matteo Messina Denaro faceva regolari incontri d'affari a Milano e la rivelazione del pentito Bernardo Pace, morto in carcere 3 giorni fa nell'inchiesta Idra della DDA di Milano. Aperta un'inchiesta sulla morte di una neonata a Enna, morta poche ore dopo la nascita. Il parto era avvenuto 3 giorni fa a Carlentini, ma la piccola era stata trasferita dopo che le sue condizioni si erano aggravate, disposta l'autopsia sul corpicino. Vampe di San Giuseppe, la folle notte allo Zen 2 tra auto e cassonetti in fiamme, assalto alle forze dell'ordine, feriti 5 vigili del fuoco. L'orefice e la Galla condannano gli episodi, sono inaccettabili. Taglio delle accise immediato e per 20 giorni contro il caro carburanti, ma i prezzi di benzina e diesel restano ancora invariati. Ancora un passo avanti per il piano rifiuti della Regione che prevede anche 2 termovalorizzatori. Anche l'Unione Europea ha dato parere favorevole. E poi il calcio, appena 6 punti contro le prime 8 in classifica. Il Palermo fa fatica con le big, si allontana anche dal 3° posto. Sabato rosanero a Padova per tornare a vincere. In Serie C Catania al lavoro sotto lo sguardo attento di Viali, lunedì al Massimino contro il Casarano, la prima partita del tecnico che ha sostituito Toscano. Dunque, ben trovati, avete sentito, risolto il giallo del catanese trovato carbonizzato nelle campagne di Carlentini lo scorso 6 gennaio. Arrestati 2 giovani, uno di loro figlio di un esponente del clan Cappello. Il movente legato a dissidi con la vittima nello spaccio di droga e a crediti vantati per gioco d'azzardo. Emanuela Corsi. Un regolamento di conti in tipico stile mafioso, maturato per questioni legate allo spaccio di droga e al gioco d'azzardo. Risolto il giallo della morte di Salvatore Privitera, il 35enne catanese trovato carbonizzato all'interno di un'auto a Carlentini nel Siracusano. La macabra scoperta è avvenuta lo scorso 6 gennaio. Ad ucciderlo con un colpo di pistola alla nuca, secondo la DDA di Catania, sarebbero stati Pietro Catanzaro, di 36 anni, figlio del più noto Giovanni, esponente del clan Cappello Bonaccorsi, e di Danilo Sortino, 23enne, con precedenti di spaccio. I 2 sono stati arrestati dai carabinieri dei comandi provinciali del capoluogo etneo e di Siracusa con l'accusa di omicidio, soppressione di cadavere, porto abusivo di armi e danneggiamento seguito da incendio aggravati dal metodo mafioso. Come potete ben immaginare, quando insorgono delle controversie sui pagamenti, sulle forniture, non si può andare dal giudice civile e chiedere un decreto ingiuntivo, ma i metodi, di riscossione o di risoluzione di queste controversie sono, ben diversi. L'efferato delitto è stato compiuto il 5 gennaio al villaggio Ippocampo di Mare a Catania, dove abita Catanzaro, uno degli arrestati che avrebbe vantato dei crediti nei confronti di Privitera, soprattutto per gioco d'azzardo praticato dalla vittima. Secondo la ricostruzione della procura, i 2 arrestati avrebbero prima cercato di fare sparire le tracce innescando un rogo sul luogo del delitto, poi hanno messo il cadavere all'interno della T-Roc presa a noleggio dalla vittima e si sono diretti in contrada San Demetrio a Carlentini. La macchina è stata rinvenuta carbonizzata assieme alla vittima incontrata in una contrada di Carlentini, e la prima cosa che abbiamo fatto è cercare di risalire alla proprietà dell'autovettura. Lì ci siamo accorti che c'era un GPS e quindi dal GPS abbiamo ricostruito tutti i vari passaggi dell'autovettura. Secondo gli investigatori ci sarebbero altre persone coinvolte nel delitto del giovane catanese. La ricostruzione dei viaggi d'affari a Milano di Matteo Messina Denaro spunta dai verbali del pentito Bernardo Pace, morto in carcere 3 giorni fa nell'inchiesta Idra della DDA di Milano. Orazio Longo.
Matteo Messina Denaro faceva regolari incontri d'affari a Milano, a dirlo è Bernardo Pace, pentito morto in carcere pochi giorni fa. Nei suoi verbali il racconto dei viaggi dell'ex capo di Cosa Nostra, arrestato dopo 30 anni di latitanza e morto nel 2023. Veniva a Milano per incontrare nello studio di un avvocato suo parente, dice Pace, che però sottolinea di non averlo mai visto in vita sua. Conferma le indagini della DDA milanese e dei carabinieri sul fatto che a tenere i rapporti anche con Messina Denaro era Errante Parrino. Si facevano delle riunioni ma non alla presenza dell'avvocato, ha spiegato Pace, che come professione sua aveva indicato quella di imprenditore e che ha anche raccontato che a volte si trovava assieme a Errante Parrino e che quest'ultimo chiamava con un altro telefono e parlava con la sorella di Matteo Messina Denaro. E si facevano capire tramite delle foto, racconta, come una specie di messaggio in codice. Parrino non gli diceva mai però che scopo avessero le riunioni con Messina Denaro. Prima di morire aveva fatto mettere a verbale che pure Gioacchino Amico, nuovo collaboratore di giustizia, avrebbe avuto rapporti con Messina Denaro attraverso il genero di un boss di Mazara del Vallo che faceva da intermediario. Un verbale lungo decine di pagine è entrato nella maxi inchiesta Idra della DDA di Milano sulla presunta alleanza tra mafie nel capoluogo lombardo. Neonata muore poche ore dopo la nascita, venuta alla luce a Canicattì, poi trasferita all'ospedale di Enna. La procura di Agrigento ha aperto un'inchiesta e ha ordinato l'autopsia. Roberta Lunghi. Dalla gioia per la nascita alla tragedia. Una neonata venuta alla luce senza apparenti complicazioni all'ospedale Barone Lombardo di Canicattì nell'Agrigentino in pochi minuti ha mostrato segni di aggravamento delle condizioni, tanto da fare decidere i medici il trasferimento d'urgenza della piccola all'ospedale Umberto I di Enna. Nonostante ogni tentativo di soccorso, la neonata è deceduta a pochissime ore dalla nascita. I parametri vitali erano gravissimi fin dall'arrivo. Sotto shock e disperati, i genitori hanno denunciato l'accaduto, chiedendo chiarezza e verità sulla morte della figlia. Di fronte alla tragedia, la Procura di Agrigento ha aperto un'inchiesta. Sono stati sequestrati e acquisiti i fascicoli clinici della neonata e della madre in entrambe le strutture coinvolte. La salma della piccola sarà sottoposta ad autopsia per accertare le cause del decesso e fare luce sulla vicenda. 5 anni di violenze sessuali su una bambina, cominciate quando la piccola aveva solo 8 anni. È il motivo per il quale la prima sezione della Corte d'Assise di Palermo ha condannato un pensionato di 70 anni a 17 anni di reclusione e al pagamento di un risarcimento di 100.000 euro. La Procura aveva chiesto una condanna a 12 anni. È stata la piccola nel 2018, quando aveva compiuto 13 anni, a raccontare alla madre quello che succedeva quando si recava a casa dei parenti nel Palermitano, dove il compagno della zia materna per 5 anni avrebbe appunto abusato di lei. E cambiamo argomento. Vampe di San Giuseppe, la folle notte allo Zen 2 tra auto e cassonetti in fiamme, assalto alle forze dell'ordine, feriti 5 vigili del fuoco. L'orefice e la Galla condannano gli episodi, sono inaccettabili. Servizio di Marco Gullà. La solidarietà per i vigili del fuoco e le forze dell'ordine arriva dall'arcivescovo Corrado Lorefice, dal sindaco Roberto Lagalla e tutti i sindacati. Le vampe di San Giuseppe a Palermo hanno creato disordini e disagi, dalle sassaiole contro i carabinieri e i pompieri all'incendio di cassonetti e automobili rubate allo Zen. Esprimo la mia totale disapprovazione di questo triste fenomeno, perché non ha nulla a che vedere con la devozione autentica nei confronti di San Giuseppe. Assolutamente no. Ha detto l'arcivescovo di Palermo Corrado Lorefice. Danni, vandalismi, feriti, oltre 80 interventi da parte dei vigili del fuoco. Condanno con la massima fermezza quanto accaduto la scorsa notte in diversi quartieri della città, ha detto invece il sindaco di Palermo Roberto Lagalla, e in particolare nel quartiere Zen 2, dove una squadra dei vigili del fuoco è stata vigliaccamente aggredita mentre svolgeva il proprio lavoro per garantire la sicurezza di tutti. Solidarietà a chi svolge il proprio lavoro anche da parte dei sindacati CISL e CGIL. Taglio delle accise immediato e per 20 giorni contro il caro carburanti, ma i prezzi di benzina e diesel restano ancora invariati a Ragusa come nel resto dell'isola. Veronica Barbarino.
Altri fanno la guerra e noi ci rimettiamo. Anche il diesel stamattina è a 2,09 euro. Entra in vigore oggi, 19 marzo, il decreto carburanti varato dal governo per contrastare il caro prezzi. Ma questa mattina a Ragusa, come nel resto della Sicilia, i benefici non si sono ancora fatti sentire. Sto girando come una forsennata per trovare un benzinaio dove la benzina costa di meno. Io ho una macchina diesel e ovviamente sono da una settimana che ho problemi perché vedo questo gasolio che va alle stelle. Io ho fatto il pieno stamattina già aspettando che in base al decreto di ieri sera sarebbe un po' di meno, ma giustamente vedo che ancora niente. Il provvedimento prevede con effetto immediato un taglio valido per 20 giorni delle accise, pari a 24,4 centesimi al litro. Eppure, dopo settimane di rincari, nei distributori i prezzi restano ancora elevati, alimentando il malcontento degli automobilisti. Abbiamo abbassato il prezzo del carburante. In questo momento diciamo 2,005 il gasolio e 1,755 la benzina, diciamo il prezzo finito. A parte il decreto che è passato, è direttamente l'azienda che deve dare l'ok per il prezzo. Il taglio delle accise non sembra ancora essere stato recepito. I prezzi di benzina e diesel restano invariati e in alcuni casi salgono ancora. Pertanto i ministri delle imprese e del Made in Italy hanno avviato già da questa mattina, in collaborazione con la Guardia di Finanza, un'immediata azione di controllo sulla rete di distribuzione dei carburanti in città e autostrade. Vado al lavoro per pagarmi la benzina, questo è un paradosso. Spornava 4 milioni di sigarette al giorno. Un'imponente fabbrica clandestina è stata confiscata dalla Guardia di Finanza di Palermo, in provincia di Verona. È la quarta fabbrica clandestina scoperta in 9 mesi. Maglio Viola. Una vera e propria fabbrica clandestina di sigarette in grado di produrre 4 milioni di pezzi al giorno. L'hanno scoperta i finanzieri di Palermo, nel Veronese ed esattamente a Castagnaro. I Baschi Verdi sono risaliti alla fabbrica grazie a una serie di indagini partite dal sequestro di sigarette con marchi falsificati avvenuti a Palermo. Sotto la direzione della Procura europea, le fiamme gialle hanno risalito la filiera degli acquisti fino ad arrivare nelle province di Verona e Padova, dove hanno proseguito le indagini con i colleghi locali. Alla fine hanno fatto irruzione nella fabbrica clandestina realizzata secondo i più moderni standard di produzione. All'interno, in un capannone di 5.000 metri quadrati, erano stati allestiti 108 bancali di produzione, rinvenute anche 8 tonnellate di tabacco triturato pronto per il confezionamento delle sigarette e 17 tonnellate di sigarette già confezionate in pacchetti con marchio Marlboro e Winston perfettamente falsificati. A gestire gli impianti, del valore di circa 2 milioni di euro, erano in 11 fra bulgari e ucraini che sono stati denunciati. Si tratta comunque di persone probabilmente sfruttate, visto che erano alloggiati tutti in stanze di fortuna ricavate nello stesso stabilimento. Durante l'inchiesta i finanzieri sono risaliti anche ad altri 2 impianti minori in provincia di Padova ed esattamente a Monselice e Terrassa, dove sono stati sequestrati altri 31 bancali e 9 tonnellate di sigarette e denunciate altre 2 persone. Il giro d'affari dell'organizzazione è stato valutato in circa 700.000 euro al giorno, pari a 240 milioni di euro l'anno, per un danno all'erario stimato in 160 milioni. A Niscemi si cerca di correre ai ripari dopo lo scontro sui ritardi nei ristori post-frana, con accuse di lentezza burocratiche e repliche dell'IRFIS, la finanziaria regionale. Il servizio di GR Italia. Nasce dai ritardi nei pagamenti e dalla richiesta di nuova documentazione la polemica esplosa nei giorni scorsi a Niscemi sui ristori destinati a imprese e liberi professionisti colpiti dalla frana. Da una parte le proteste del sindaco e dei beneficiari, dall'altra la replica dell'IRFIS che rivendica la correttezza delle procedure e annuncia assistenza sul territorio. Dopo il botta e risposta la situazione entra adesso in una fase operativa. Nelle ultime ore infatti i tecnici dell'istituto sono arrivati in città per verificare le criticità che hanno rallentato l'iter delle pratiche e individuare soluzioni per sbloccare le erogazioni. Ci stanno lavorando a eliminare qualsiasi disguido e quindi nelle prossime ore vi rendiconterò su quello che è il risultato, ma come costume nostro stiamo sul pezzo, lavoriamo quotidianamente, minuto dopo minuto, per risolvere i problemi dei cittadini. Al momento su 59 domande presentate 18 sono già state liquidate, mentre 39 restano in fase di istruttoria. Proprio su queste si concentra l'attenzione per comprendere quali elementi abbiano determinato rallentamenti o blocchi nelle procedure. Si tratta di richieste che arrivano da diversi settori, attività di ristorazione, servizi estetici e altre realtà produttive che hanno subito pesanti conseguenze durante il periodo di chiusura. Stiamo lavorando a questi 39 per capire cosa era che li aveva un attimino
frenati o rallentati, ma oggi ripartiranno, perché per noi è fondamentale che chi ha perso il lavoro abbia la puntuale risposta che merita per il ristoro e anche per la ripartenza, chiaramente. L'obiettivo adesso è accelerare le verifiche e garantire tempi certi. Dopo giorni di tensione la priorità resta una: trasformare le procedure in risposte concrete per un territorio che prova a ripartire. Ancora un passo avanti per il piano rifiuti della Regione, che prevede anche 2 termovalorizzatori. Anche l'Unione Europea ha dato parere favorevole. Manlio Viola. Nuovo passo avanti del piano rifiuti della regione siciliana, a nemmeno una settimana dalla decisione romana di prorogare per 3 anni il commissariamento con incarico ribadito al presidente della regione Renato Schifani per completare l'iter. Adesso anche Bruxelles ha dato parere favorevole al piano regionale. La comunicazione ufficiale è stata data dalla direzione generale delle politiche regionali e urbane della Commissione UE. Il piano, che ha ottenuto il via libera, contiene al suo interno la realizzazione di 2 termovalorizzatori, uno a Palermo nell'impianto di Bellolampo, un secondo a Catania all'interno dell'area industriale. I progetti di fattibilità tecnico-economica dei 2 impianti sono in corso di definizione e saranno consegnati entro aprile. Le gare per la realizzazione degli impianti saranno invece pubblicate entro la fine dell'anno, con aggiudicazione e avvio dei lavori nella primavera del prossimo. Nello scorso mese di novembre, intanto, il presidente Schifani aveva incontrato a Bruxelles la commissaria europea per l'ambiente Jessica Roswell, proprio per un confronto sul nuovo piano regionale dei rifiuti che la Sicilia attendeva da anni e che adesso sblocca anche la rete impiantistica per completare il ciclo della raccolta differenziata e del riuso. Secondo il piano, che non dovrebbe più avere ostacoli lungo il suo percorso, gli impianti dovrebbero entrare in funzione nel 2028. A Catania ora c'è anche una discarica abusiva videosorvegliata, la prima finora. L'accumulo di immondizia che vedrete è sotto ben 3 telecamere e non manca il pericoloso Eternit. Tonino De Mano. Una telecamera da, come mai che non me ne nessuno niente? 1, 2, 3. Non sappiamo se funzionano e se realmente sono utili. Di fatto potrebbe trattarsi della prima discarica videosorvegliata. Siamo nel cuore di Catania, esattamente in piazza Palestro, dove l'accumulo di immondizia fa male, molto male, più dell'Eternit con le sue cancerogene fibre di amianto. Non credevano ai propri occhi gli operatori di Gema, che si occupa della raccolta dei rifiuti nell'8 centro, quando all'alba si sono ritrovati davanti a questo desolante scenario. In bella vista, oltre agli immancabili sacchetti pieni di spazzatura, scarti edili, pneumatici, giocattoli, copricerchioni, serrande e, come detto, l'Eternit, quest'ultimo tipologia di rifiuto pericoloso che richiede una squadra specializzata per la rimozione. In molti passano, guardano e si indignano. Ho visto che lei guarda indignato questo accumulo. Sì, posso guardare, ma non posso fare niente. Che il sindaco non lo sa che funziona così. Altri preferiscono non parlare, tanto sarebbe difficile trovare le parole giuste per un simile scempio. Qualcosa però bisogna fare, magari guardare con attenzione le stesse telecamere ed individuare l'ennesimo incivile. La Giunta Comunale di Catania ha approvato l'atto di indirizzo politico per l'utilizzo delle entrate dell'imposta di soggiorno 2026, stanziati oltre 6 milioni di euro. Orazio Longo. 1 milione di euro destinato alla candidatura di Catania Capitale della Cultura, 800.000 euro stanziati per il Summerfest 2026, 700.000 euro ciascuno per gli eventi natalizi e di Capodanno e per la manutenzione ordinaria e il decoro del centro storico. A Catania la Giunta Comunale ha approvato l'atto di indirizzo per l'utilizzo delle entrate dell'imposta di soggiorno 2026, destinando complessivamente 6 milioni e rotti di euro a interventi di valorizzazione turistica, promozione culturale, manutenzione del patrimonio storico-artistico e miglioramento del decoro urbano. La delibera definisce le macro aree di intervento secondo le finalità previste dal decreto del 2011, che vincola i proventi della tassa di soggiorno al reinvestimento esclusivo nell'ambito turistico e della valorizzazione culturale del territorio. Sul fronte della promozione turistica, 400.000 euro finanziano servizi di comunicazione e marketing, 300.000 il potenziamento del trasporto pubblico locale, verso aeroporto e lì di Playa 250.000 euro ciascuno per il turismo congressuale e di gruppo e il turismo sportivo, 200.000 euro per la realizzazione di solarium e spiagge libere attrezzate. Per il decoro urbano sono previsti 500.000 euro per le luminarie natalizie, 400.000 per interventi di manutenzione e rigenerazione urbana, 300.000 per l'acquisto di arredo urbano e segnaletica turistica, 200.000 per interventi di street art. Completano il quadro 150.000 euro per le festività agatine. Questo piano rappresenta la centralità assoluta che turismo, decoro e cultura hanno nella nostra azione amministrativa per lo sviluppo della città, ha dichiarato il sindaco Enrico Trantino. La condivisione del piano con i rappresentanti delle strutture ricettive conferma che stiamo reinvestendo
investendo le risorse della tassa di soggiorno esattamente dove servono. Ad Agrigento, durante i lavori per la rete idrica, emerge un antico arco medievale. La scoperta riporta alla luce un pezzo di storia della città e apre una nuova finestra sul passato. Davide Sarto. Ad Agrigento il passato torna a galla e lo fa nel modo più sorprendente durante i lavori per la nuova rete idrica. Siamo lungo Viale Pietro Nenni, l'antica via Porta di Mare. Qui, durante uno scavo, gli operai sono fermati all'improvviso. Davanti ai loro occhi i conci di un arco, una struttura che potrebbe risalire all'epoca medievale. Immediata la segnalazione alla soprintendenza. Sul posto sono arrivati gli archeologi che hanno avviato i primi rilievi. L'arco, secondo le prime ipotesi, seguirebbe l'andamento della vecchia cinta muraria della città. Un ritrovamento importante che potrebbe aiutare a ricostruire un pezzo della storia urbana di Agrigento. Per questo il cantiere è stato bloccato nel tratto interessato e i lavori per la condotta idrica subiranno uno stop che potrebbe essere anche lungo. Intanto gli scavi vanno avanti, gli esperti dovranno chiarire natura, epoca e funzione dell'arco. Una scoperta che trasforma un semplice cantiere in un viaggio nel tempo e che riporta alla luce un frammento prezioso della storia della città. Per la festa del papà a Messina è stata inaugurata la terza panchina blu della biogenitorialità, segno tangibile del cambiamento culturale in atto verso le pari opportunità genitoriali. La panchina collocata in piazza a Giampilieri Marina nasce per ricordare un principio semplice: ogni bambino ha diritto all'amore di entrambi i genitori, da qui il motto cuore di papà uguale cuore di mamma, che da anni contraddistingue l'azione dell'Associazione Genitori per Sempre di Messina. E poi letterine, poesie, dolcetti e bigliettini. I bambini festeggiano eroi e campioni. Sono i papà da sempre pilastro della famiglia. Il servizio di Tonino De Mana. Che giorno è oggi? Oggi è il 19 marzo, San Giuseppe, ma è anche la festa del papà. Un messaggio appena svegli, una letterina, un dolcetto, un biglietto. Non conta l'età per festeggiare la festa del papà, pilastro della famiglia ed una delle figure più importanti delle nostre vite. Eroi e campioni e come tali meritano una coppa. E cosa c'hai in mano? Una coppa per il mio papà. Ti sei alzata stamattina e il primo pensiero che hai avuto qual è stato? Di regalare una cosa a mio papà. L'aria di festa si respira a pieni polmoni nella seconda G dell'Istituto Comprensivo Pizziconi Carducci di Catania. Racconto storielle, ridiamo a crepapelle, per questo io l'ammetto, il mio papà è perfetto. Non manca un pensiero anche per i papà, volati troppo presto in cielo. Non posso vivere, mi mancano tutti i nostri ricordi. Oggi è la tua festa, io sarò sempre accanto a te, grazie per esserci stato. La ricorrenza è legata alle celebrazioni in onore di San Giuseppe, padre putativo di Gesù, e la tradizione passa anche dalla tavola. Immancabili le crispelle di riso e miele. I catanesi quanto sono legati a questa tradizione? Assai. Già questa mattina ne sono venuti tante. Da mangiare tutti insieme, prima di dire... E adesso una pausa, tra poco il calcio, non mancate. Bentornati, adesso il calcio. Dopo il pari con la Juve Stabia, il Palermo vede allontanarsi anche il terzo posto, adesso distante 4 punti, sabato Rosanero a Padova per tornare a vincere. Marco Gullà. Scontro diretto quanto mi costi. Per il Palermo è proprio il caso di dirlo. La formazione rosanero non ha mai vinto contro una delle prime 8 in classifica. Un tabù che si sta rivelando il vero tallone d'Achille nella rincorsa alla Serie A. L'ultimo passo falso, quello di martedì scorso al Barbera contro la Juve Stabia. In 10 partite giocate contro le formazioni attualmente nelle prime 8 posizioni della classifica, i rosanero hanno racimolato 6 punti, frutto di 6 pareggi e 4 sconfitte, troppo poco. Questa squadra ha sempre dato, da un punto di vista morale, salvo magari qualche episodio, delle prestazioni dove insomma non è mai venuta meno. Sicuramente nelle ultime partite abbiamo fatto qualche errore di troppo che dobbiamo cercare di limitare e dobbiamo lavorare su quello e sicuramente continuare con quello che è la forza del nostro gruppo.
Il Palermo deve ripartire vincendo, anche perché da ieri anche il terzo posto, occupato dal Frosinone, inizia ad essere distante, ben 4 punti, dopo la vittoria dei ciociari contro il Bari. Rosanero sabato all'Euganeo contro il Padova, una partita alla portata dei siciliani, che però in trasferta hanno un trend da metà classifica. Tornerà Ranocchia, che contro la Juve Stabia ha scontato la squalifica. Lavori in corso al Massimino per il Catania, che deve assorbire i metodi del neo allenatore Viali. Lunedì con il Casarano la prima partita del tecnico che ha sostituito Toscano. Marco Carli. Confronti in atto fra i tifosi del Catania il giorno dopo la presentazione alla stampa di Viali, con i supporter che si dividono sulle impressioni suscitate dalle prime dichiarazioni del tecnico. Di certo la volontà della dirigenza è chiara, almeno sotto l'aspetto tattico, avere un'alternativa, un cosiddetto piano B. Dal lavoro di Toscano Viali attingerà, ma l'ha detto anche lui, la squadra può fare qualcosa di diverso. Per intenderci, dalla difesa 3 si piegherà anche su quella 4, magari su quel 4-2-3-1 che sembra rappresentare la veste tattica forse più appropriata per questa squadra. Una cosa che dico spesso alle mie squadre: la tattica, lavoreremo la tattica per giocare meglio dell'avversario, ma la tattica non vince, signori, vince il cuore, vince l'alchimia. Lavoro in corso al Massimino e al Cibalino. La certezza è che bisognerà fare alla svelta. Lo sa, e l'ha detto il nuovo mister, lo sa la dirigenza. Le 6 partite servono a blindare il secondo posto e poi ci sono i play-off, in cui non ci devono essere assilli, ma c'è un obbligo. Competere per vincere per i propri tifosi, questa è obbligata. E adesso una pausa, tra poco con altri aggiornamenti. E per questa edizione nessun altro aggiornamento, grazie per averci seguito e buona serata.